Ciao a tutti, buonasera a tutti, benvenuti in questa live serale pre-cena. Benvenuti in questa serale pre-cena per parlare di nuovo del tema della legge di attrazione. Oh, Andrea Corra, fresco di rifiuto. Beh, goditi sto rifiuto. Cioè, uno quando si prende un rifiuto si vive un'emozione micidiale, se impara a godersela, dice, oh, che cavolo, mi hanno rifiutato, che bello. Godi di questa emozione e non rompere, no? Che è tutta arte che entra. Allora, buonasera Luisa P, Bacheca la Pantera. Allora, dunque, vediamo un po' se YouTube ha mandato le notifiche o non ha mandato le notifiche, ma vediamo un po'. Allora, poi ve lo spiegare una cosa su questi nuovi video che ovviamente non avete capito nulla o quasi, poche persone hanno capito. E allora spiego come funzioneranno i nuovi video in inglese o in tutte le altre lingue. Ciao Catwoman. Però aspetto che si collegano un po' di persone perché non avete mai capito nulla. Massimo Baghera ha detto che fisicamente non sei il suo tipo. Ma che me ne importa a me se sono il suo tipo? Cosa vuoi che me ne frega a me, Silvia Sissi? Che me ne frega a me? Cosa vuoi che mi importa? Che cosa vuoi che mi importa? Ci sono anche in russo, ci saranno anche in russo. Allora, bene, comunque, adesso appena si collegano un po' di persone, provo a spiegare un attimino. Valeria Hacker, ciao Valeria Hacker. Alessandra Casara, la nostra la Malgashon ufficiale, il marchio ufficiale della Malgashona è di Alessandra Casara. Adesso faremo un marchio, un brand, il brand della Malgashona, il brand ufficiale che avrà come sponsor, come si chiama, come testimonial Alessandra Casara. Massimo Travanasco sei il mio tipo. Oh, meno male che almeno piace a Catwoman, perché già che non piace agli altri, ma piace a Catwoman e non è poco. Catwoman, che non so se l'avete vista, è una bella ragazza, Catwoman, un po' giovane, potrebbe essere mia nipote, però 22 anni, 23, comunque. Allora, però, parliamo di legge di attrazione, intanto poi spiego un attimino questi video in inglese come funzionano. Vedo come funzionano questi video in inglese, appena si collegano un po' di persone. Allora, vediamo un attimo. Ma Silvia Sicili, Silvia Sicili è preoccupata che io mi trovi una donna. Non ne voglio, Silvia Sicili. Sto bene così come sono. Sto bene così come sono e quindi. Oh, è arrivata ora la notifica YouTube. Magari allora manderanno un po' di. Vado a posizionare il brevetto del marchio, la Malgashona, esatto. Sarà un marchio fortunato. Allora. Voglio parlare un attimino, mentre si collegano un po' di persone, della legge d'attrazione. Allora, la notifica è arrivata, bene. Allora, se la notifica è arrivata vuol dire che arriveranno anche un po' di persone. Allora, ciao Elena K. No, non seguo diversamente, Giulia. Allora, vediamo un attimino, che cos'è la legge d'attrazione? Perché alcune persone hanno l'idea che la legge d'attrazione non funzioni. Allora, intanto la legge d'attrazione è una legge universale, possiamo dire. La notifica forse l'ha mandata in ritardo, ma è arrivata. La legge d'attrazione è una legge universale, nel senso che funziona sempre, quindi non è che ci sono leggi che ogni tanto funzionano e ogni tanto non funzionano. È una delle leggi, tra l'altro, espressa in modo diverso, ma comunque espressa dalla fisica quantistica. La notifica è arrivata. Bene, sono contento. Titti-san, bene. Quindi dobbiamo tenere presente questo fatto, no? Che la legge dell'attrazione funziona sempre, una legge universale. In cosa afferma questa legge? Potremmo definirla una legge di risonanza. Afferma che ognuno di noi
in funzione dello stato d'animo, diciamo così, in funzione degli atteggiamenti mentali, in funzione della sua interiorità, proietta delle cose su quello che chiamiamo universo, che in realtà è come un grande schermo, e queste cose in qualche modo ritornano. Cioè il concetto di fondo della legge dell'attrazione si potrebbe riassumere con 3 parole, e fondamentalmente questo, che vedo anche Papel! Comunque, si potrebbe esprimere in questo modo il concetto della legge dell'attrazione, che la nostra realtà interna, interiore, produce la realtà esterna, cioè tutto ciò che noi andiamo a sperimentare all'esterno è un prodotto di quello che abbiamo all'interno. Quindi questo è quello che dice fondamentalmente la legge dell'attrazione. Tutti gli eventi che ci capitano, sono un prodotto di ciò che noi abbiamo dentro. Ciò che noi abbiamo dentro determina ciò che noi abbiamo fuori, ciò che noi andiamo a sperimentare fuori. E in qualche modo noi siamo artefici delle cose che ci capitano. Voglio dire, se esco di casa e mi cade un vaso in testa, sono io l'artefice del fatto che mi è caduto il vaso in testa. Uno dice, ma perché sei passato in quel momento lì mentre cadeva il vaso? Sì, questo è quello che apparentemente, no? Uno dice, è un caso che tu uscivi fuori, si sganciava il vaso dal balcone e ti è caduto sulla testa. Quindi questo è, diciamo, è quello che apparentemente sembra. In realtà quel vaso in testa me lo sono attirato, perché se io non mi fossi attirato il vaso in testa, quel vaso in testa lì non mi sarebbe mai caduto, non sarebbe mai caduto. Quindi tutti gli eventi che noi andiamo in qualche modo a sperimentare, qualunque cosa ci capita nella nostra vita, dalle cose più belle alle cose più brutte, da una malattia terminale, diciamo così, ad una vincita al Superenalotto, diciamo, ce la siamo attirata noi, questo è il concetto fondamentale, non noi coscientemente, ma ce la siamo attirata, ma non attraverso delle cose che andremo a vedere. È ovvio che questo processo non è totalmente sotto controllo, perché se riuscissimo ad avere questo processo sotto controllo, il gatto, Stefano Gatto, se riuscissimo ad avere totalmente questo processo sotto controllo, saremmo degli illuminati, dei risvegliati, avremo la possibilità di esatto, anche il guasto al bagno me lo sono tirato io, certo, cioè tutto quello che ci capita ce lo tiriamo noi, nel bene e nel male, solo che non ne abbiamo la coscienza. Anche il bagno rotto, tutto attiriamo noi, in un modo o nell'altro, e non abbiamo la capacità di gestire tutte le situazioni. Perché prima non c'era il gatto, non ho capito, cosa vuol dire ecco il gatto? Perché non c'era il gatto prima? Che vuol dire ecco il gatto? C'è sempre stato il gatto. Nel frattempo, visto che ci sono ormai un centinaio di persone collegate, vi dico brevemente come funzioneranno i video, diciamo, in lingua inglese e anche in altre lingue in realtà. Adesso c'è la possibilità, diciamo, di effettuare delle traduzioni, e Google fa delle traduzioni, cioè traduce i video in diverse lingue, 190 lingue può tradurre, e si possono tradurre anche i titoli. Ovviamente i video vecchi io li caricherò, sono automatici. Manuali è impossibile metterli, perché manuali ci vorrebbe una vita, li fa automaticamente. Google imposta una funzione e li fa automaticamente. Ma la cosa da dire è questa qua, che queste traduzioni funzionano se tu parli in un certo modo. Io ho provato a tradurre dei video vecchi, per carità le traduzioni le fa, però sono traduzioni molto sbagliate, diciamo così. La community non traduce niente, insomma,
sono molto sbagliate, sono molto errate. Invece nei video nuovi ho visto come parlare, basta parlare più lentamente e staccare le parole e Google fa una traduzione corretta. Fa una traduzione corretta, fatta bene, io l'ho fatto vedere in inglese, l'ho fatto sentire a un amico madrelingua inglese, mi ha detto che al 95% fa le traduzioni corrette. Per cui per cui ci sarà una serie di video nuovi, ci sarà una serie di video nuovi che usciranno adesso, dove parlerò, diciamo, a favore, utilizzando un linguaggio a favore del traduttore di Google, a favore del traduttore di Google, perché tra l'altro non si possono neanche usare, diciamo, lo slang italiano, no? Se io dico non prendete lucciole per lanterne, in inglese non si capisce capire lucciole per lanterne. No, ma infatti i video nuovi li faccio staccando le parole, infatti i video nuovi li faccio in quel modo lì. Ne ho fatto 2 già e la traduzione funziona bene. È ovvio che in italiano appaiono meno fluidi perché è un parlare un po' sincopato, un po' staccato, diciamo così. Però questa serie, che sarà YouTube International Channel, avranno, per chi ovviamente ha settato la lingua in inglese, avranno i sottotitoli e i titoli scritti in inglese, ma non soltanto in inglese, perché ho fatto le traduzioni, ho fatto già le traduzioni in inglese, che avrà anche il titolo scritto in inglese, proprio perché se ne potrà mettere solo uno. Però i sottotitoli saranno anche in portoghese, in spagnolo, in russo e in francese. Quindi ho scelto queste 5 lingue per coprire un po' tutto il mondo. Ho lasciato perdere il giapponese, ero indeciso se mettere anche il giapponese o meno, ma adesso poi vedrò col giapponese. Comunque, praticamente ci sono queste lingue. Quindi dai video nuovi, li caricherò anche nei video vecchi, anche se i video vecchi non... no, il cinese non serve, almeno per i cinesi in Italia, perché in Cina YouTube è bloccato. Sapete che in Cina esiste il YouTube cinese, ma questo YouTube qua non esiste perché hanno il firewall che lo blocca. Come Facebook, tutti i social occidentali in Cina sono bloccati dalla censura e non funzionano, quindi hanno dei social, diciamo, cinesi, ovviamente loro possono farlo perché sono quasi 2 miliardi, non so quanto sono i cinesi, quindi hanno dei social loro che si chiamano, non so come si chiamano, però hanno un YouTube cinese, un malgascione. Comunque, quindi i video nuovi, diciamo, saranno i video nuovi, non tutti, questa serie di video. In italiano sembrerà una, diciamo, una parlata un po' strana, perché per tradurre devo, come diceva giustamente Stefano Gatto, affinché le traduzioni siano corrette, devo parlare lentamente e separare le parole, quindi scandire le parole, non utilizzare metafore e utilizzare un linguaggio più comprensibile per il traduttore. Però se avete degli amici che parlano inglese, spagnolo oppure russo oppure francese, potete girare questi video perché potranno vederli, ascoltarli no, però vedere i sottotitoli, quindi ci diffondiamo all'estero, insomma. Con queste 5 lingue più o meno dovrei prendere tutto il mondo, insomma. Va bene, questo era per spiegare come funzionano, diciamo, se ti arrabbi come traduce. No, ma saranno video fatti apposta. Comunque, ok, quindi questo è per i video che avranno tutte le traduzioni. Ripeto, farò anche su qualche video vecchio, ma ho visto che i video vecchi vengono delle porcate di traduzioni, non si capisce nulla fondamentalmente. Non si capisce nulla perché purtroppo il traduttore ha bisogno che vadano scandite bene le parole. Ok, quindi
Andiamo avanti con il discorso, quindi, cioè riprendo il discorso della legge dell'attrazione. Quindi il concetto di fondo della legge dell'attrazione, tutto sommato, è molto semplice e si può riassumere come in questo modo, che ogni evento che ci capita all'esterno l'abbiamo in qualche modo attirato noi, qualunque cosa. Il bagno che si rompe l'abbiamo attirato noi. Se ti capita un... sì, scandendo meglio le parole, però adesso rispondo a Stefano Gatto, però per scandire meglio le parole io devo parlare più lentamente. Mi viene difficile parlare velocemente scandendo le parole, rallento automaticamente, ho provato. Viene una parlata, comunque con questa parlata che ho fatto me l'ha controllato il mio amico, mi ha detto che al 95% le traduzioni sono corrette, fatte bene, quindi già il 95% è buono come livello di traduzione. Quindi l'unico modo è quello. Se tu devi scandire le parole, devi parlare più lentamente. Allora, bene, comunque, no, il Google Translate che c'è adesso non fa cagare, funziona bene, Nefilim Vittoria Vinca, funziona bene, funziona bene. Adesso il Translate che c'è adesso funziona bene. Ma se tu scandisci bene le parole, almeno quello lì che c'è, non so se è il Google Translate, ma penso di sì, quello che è inserito su YouTube, se tu scandisci bene le parole, funziona bene, funziona molto bene. No, funziona bene, funziona bene, funziona bene. Io l'ho fatto vedere a un madrelingua, funziona. Allora, quindi tornando avanti riprendendo il discorso, quindi riprendendo il discorso, riprendendo il discorso di prima, quindi ogni cosa che noi ci capita l'abbiamo attirata noi nella nostra vita tramite la legge dell'attrazione. Eh, di alcune cose, diciamo, le attraiamo in modo consapevole, no? Per fare un esempio, è ovvio che se io mi metto deliberatamente a fare una cosa, farò delle azioni per cui posso attirare delle cose. Se mi metto che ne so, a studiare alla facoltà che ne so, di ingegneria e supero gli esami, è probabile, come dire, che mi attiri la laurea in ingegneria. E questo è una sorta di legge d'attrazione che funziona attraverso la consapevolezza cosciente. Ma molte delle cose che ci attiriamo fondamentalmente non ne siamo consapevoli. Non ne siamo consapevoli e le cose comunque accadono. E le cose che accadono e se le cose accadono, accadono perché in qualche modo noi strutturiamo i nostri pensieri, le nostre azioni e strutturiamo i nostri pensieri, le nostre azioni e le nostre parole, le parole che diciamo, in modo tale che l'universo si strutturi perché certe cose capitino, perché certe cose andiamo a sperimentarle. Il karma che dobbiamo pagare, anche un Buddha deve scontare del karma, perché si dice che la vita abbia, cioè noi siamo qua da un tempo senza inizio, quindi in realtà da un tempo infinito, e quindi in un tempo infinito anche un Buddha, uno che è diventato Buddha oggi, avrà, perché i Buddha che non è che escono dal karma, sono sempre all'interno del karma, però hanno sviluppato una consapevolezza tale che sanno agire in modo tale da non creare mai le condizioni affinché i semi di karma negativo possano maturare. Quindi, e ne producono costantemente di positivi. Quindi hanno, se un aereo cade e muoiono 300 passeggeri, erano tutti facevano parte tutti di quello stesso pensiero, di quell'egregora, certo. Gli eventi catastrofici, ma non lo so, viene lo tsunami. Quando è venuto lo tsunami e sono morte 250.000 persone, no? Quando è 2004 2006, quelle 250.000 persone che sono morte, dice, ma com'è possibile che tutte 250.000
Eppure così, tutte quelle 250.000 persone che sono morte si sono attirate, magari per motivi diversissimi, ma si sono attirate quell'evento di quella morte in qualche modo. E tra l'altro c'è da dire questo, che ci sono state persone che magari magari sono arrivate vicino. Nell'aereo ci sono persone, l'aereo cade, ci sono 300 persone, 299 muoiono e una si salva. Perché quella persona lì in qualche modo si è tirata, aveva diciamo, una situazione diversa. Non è che escono dal karma gli illuminati, non è che escono dal karma, non è che escono dal karma, non escono dal karma, non è che escono il karma è una legge, non è che escono il karma, ogni azione che noi facciamo genera del karma, e però è anche una condizione affinché possano accadere altre cose. Cioè, l'esempio che faccio di solito, vedo l'incidente per strada, scendo dalla macchina per aiutare le persone, metto un'intenzione positiva, arriva una macchina, mi tira sotto e ne subisco un effetto negativo. Ma quell'evento karmico che io ho generato, l'azione positiva, andrò a sperimentarla in un'altra vita, se la macchina che mi ha tirato mi ha ucciso. Però l'azione di scendere ha creato le condizioni affinché un seme karmico negativo sviluppato in passato sia maturato. Quindi il Buddha non è che esce fuori dal karma, ma avendo una consapevolezza, i risvegliati in generale, avendo una consapevolezza totale degli effetti che produce ogni azione che fanno, loro sanno fare delle azioni che evitano di creare le condizioni affinché i semi karmici negativi si sviluppino, crescano, e quindi non li sperimentano mai. Cioè creano quella che nel buddismo tibetano viene chiamata interdipendenza positiva. Che cos'è l'interdipendenza positiva? L'interdipendenza positiva è una sequenza di eventi che sviluppa positività, e quindi la positività si sviluppa in modo costante, in modo costante. Quindi ogni volta che noi facciamo un'azione generiamo del karma e creiamo delle condizioni affinché eventi karmici passati possano maturare. E quindi tutto quello che noi andiamo in qualche modo a sperimentare, anche le cose, ripeto, dalla malattia terminale all'incidente terminale, all'incidente mortale, alle situazioni più positive, in qualche modo le attiriamo noi, soltanto che non sappiamo come. E quindi ci sono che opera secondo il Dharma, seguire il karma, dice il maestro. Ma dal karma non ti liberi, perché non è che, non so cosa ha detto il Dharma è l'insegnamento, Dharma significa insegnamento, ci sono tanti, la mente, diciamo così, quando si trasforma ci sono delle trasformazioni, no? La nostra mente grossolana si trasforma nella mente del Dharma quando segue l'insegnamento, il Dharma si trasforma poi nel sentiero, il sentiero è il percorso che va verso l'illuminazione. Il karma non è che ti liberi, non è che il karma è qualcosa che sono delle azioni che noi facciamo e dei semi che seminiamo che stanno lì fin tanto che non si creano le condizioni per maturare. Ma la cosa importante è come fare ad attirare delle cose positive delle cose positive. Quindi, siccome il concetto di fondo è che tutto quello che attiriamo, che sperimentiamo esterno a noi, lo produciamo, diciamo così, in qualche modo attraverso la nostra azione. Attraverso le azioni, quando parlo di azioni, parlo di pensieri, parole, opere e omissioni. Quindi l'essenza dell'azione è pensieri, parole, opere e omissioni. Queste sono le cose
Che mi leggi per favore? Ti leggo per favore, ti leggo, sto parlando di una cosa, adesso non è che riesco a leggere, non è che riesco a leggere. Quindi le azioni che noi facciamo, le azioni karmiche che noi facciamo sono pensieri, parole, opere e omissioni. Qua sta ragazza ce l'ha con me. Chi è sta ragazza chi è che ce l'ha con te? Chi è che ce l'ha con te, Eli? Chi è che ce l'ha con te? Oh, io non sto leggendo, ma non litigate, non litigate. Asia, e chi è Asia? Boh, Asia sta zitta. Chi è Asia? Ma non litigare, io non so chi vedo lì. Asia, Pimpare, forma di parere. Sì, ma comunque non litigate, ragazzi, non litigate. Non lo so chi sia Asia adesso, però non litigate, che non so che serve litigare, cioè, ognuno, non so chi sia Asia, non sto leggendo, non riesco a leggere. Comunque dai, non litigate e andiamo avanti. Allora, per mia colpa, sì, ecco, esattamente, questo è il confiteor, no? Il credo, no? Il confiteor. E questi, i gesuiti avevano delle grosse consapevolezze, pensieri, parole, opere e omissioni, pensieri, parole, opere e omissioni sono l'essenza della legge d'attrazione, sono l'essenza della legge d'attrazione. Eh, Cosa vuol dire che sono l'essenza della legge d'attrazione? Vuol dire vuol dire che noi attraverso i pensieri che abbiamo e le parole che diciamo, le opere sono le azioni che facciamo e le omissioni sono le azioni che non facciamo, quindi pensieri, parole, opere, omissioni, generiamo, vibriamo a delle frequenze, entriamo per così dire in un sistema di frequenze, in un sistema eh, noi siamo delle frequenze fondamentalmente, comunque iniziamo a percepire il mondo in modo diverso da come lo percepivamo prima e quindi dentro di noi capitano delle azioni, capitano degli eventi che andremo a sperimentare poi all'esterno. Per fare un esempio, se una persona non mette semi legati all'amore, non potrà mai sperimentare l'amore. Cioè, se io non metto dei semi, infatti, in molte situazioni, nel buddismo, ad esempio, si dice crearsi il campo di meriti, crearsi un campo di meriti, cosa significa? Crearsi un campo di meriti significa fare delle azioni che potremmo definire virtuose allo scopo deliberato, allo scopo Isabelle Grand, iscrivetevi al canale di Isabelle Grand che va al corso di inglese, iscrivetevi al canale di Isabelle Legrand, che è un bel canale. Adesso non lo vedo se c'è ancora Isabelle, ma iscrivetevi al canale di Isabelle Legrand. Allora, quindi fai i compiti, dai, i compiti in inglese, Isabelle. È un bel canale quello di Isabelle, tutti iscritti. Allora, anche al canale di Chiara Caneschi e anche al canale del cappello di Irma, il cappello di Irma e Chiara Caneschi, iscrivetevi. Stefania Sky. Allora, quindi torniamo al discorso di prima. No, le traduzioni le fa Google, Mirko Papella. Le traduzioni le fa Google in automatico, le fa Google Translator in automatico. Allora, quindi noi abbiamo la possibilità quindi di modificare quindi, gli eventi che ci capitano, attrarre degli eventi piuttosto che altri. Anche al canale di Stefano Gatto, iscrivetevi anche al canale di cucina di Stefano Gatto. Mi raccomando, Stefano Gatto, la cucina del gatto da leccarsi il baffo.
Quindi vedete Stefano Gatto che ha un canale di cucina. Donne, voi che non sapete cucinare neanche un uovo fritto, iscrivetevi al canale di Stefano Gatto. Voi che non sapete neanche cucinare un uovo fritto, neanche un uovo fritto sapete fare. Siete delle frane, delle frane. Se volete trovare uno straccio d'uomo, iscrivetevi al canale di Stefano Gatto che vi fa vedere come cucinare. Iscrivetevi al canale, non sapete cucinare neanche un uovo fritto, non sapete cucinare. Tutte iscritte al canale di Stefano Gatto, che è un grande canale di cucina. E tra l'altro forse uscirà anche, abbiamo cucinato assieme io e Stefano Gatto, non so se c'è ancora Stefano Gatto, abbiamo anche cucinato assieme una volta io e Stefano Gatto e non so se uscirà il video di dove io e Stefano Gatto cuciniamo assieme. Abbiamo anche cucinato assieme. Dove è finito Stefano Gatto? Se l'è mangiato il topo, il gatto? Il gatto e il topo. Comunque, neanche le uova fritte sapete fare. Non ci sono più le donne di una volta. Siete un disastro, un disastro. Dottor Massimo su cucinare, Titi San. Fatelo uscire fuori il gattaccio. Fatelo uscire fuori sto gattaccio da Telegram e fatelo venire qua su YouTube. Sto gatto. Diglielo, Papella, Papella, che non serve a niente, Papella. Tu che non servi a niente, Papella, fai almeno sta cosa qua. Fai venire Stefano Gatto qua. Papella. Corri, Papella. Tu che non servi a niente, Papella. Allora, dai, andiamo avanti. Allora, come facciamo a... Eccolo lì, Stefano Gatto, eccolo lì, il canale di Stefano Gatto è quello lì in rosso. Iscrivetevi, voi che non sapete cucinare, neanche la polenta sapete fare, neanche un semolino. Iscrivetevi, Tania Grandi, dall'alto dei suoi 90 centimetri. Papella, Papella. Allora, bene, quindi come fate? Allora, iniziate a crearvi un campo di meriti, iniziate a creare un campo di meriti. Crearsi un campo di meriti è fondamentale per la legge dell'attrazione, cioè fare delle azioni virtuose e cercare di vibrare a delle frequenze e cercare di vibrare a delle frequenze che siano allineate e cercare di vibrare a delle frequenze che siano allineate a quello che vogliamo ottenere. Dicevo, se io voglio vivere l'amore, sperimentare l'amore, non sperimentare l'attaccamento, nella mia vita devo sperimentare l'amore dentro di me, devo vibrare le frequenze dell'amore. Se ho il chakra, e questo poi si ripresenta, diciamo, a livello dei chakra. Se uno ha il chakra dell'amore bloccato, potrà fare tutto quello che vuole, ma sperimenterà attaccamenti, sperimenterà... La determinazione non serve, cioè la determinazione serve, allora ti spiego Vittoria Vinca, perché Vittoria Vinca dice tante cazzate, ma stavolta ha detto una cosa giusta. Allora, non serve la determinazione se tu non hai seminato. La determinazione è innaffiare il terreno, concimarlo, zapparlo, ararlo. Però tu puoi avere tutta la determinazione di questo mondo, cioè puoi prendere un terreno, ti metti lì, zappi, fai, eccetera, eccetera, ari il terreno, lo concimi e tutto, ma se poi non semini, che ne so, le mele non cresceranno mai se non semini semi di mele. Quindi la determinazione, Vittorio Vinca, non vi lascia per ti sto spiegando, ti sto dicendo, la determinazione, Vittorio Vinca, è data dalle condizioni che noi creiamo quando abbiamo seminato. Quindi è importante prima creare il campo dei meriti e poi essere determinati, ovviamente, e andare in una direzione. Quindi se tu sei determinata ma non ti sei creata il campo di meriti, non hai seminato, è inutile che ari il terreno, che lo concimi, che ci lavori sopra, che zappi, che fai, non nasceranno mai quei semi. Quindi dobbiamo fare la signora Taramasco, che è sta roba qua?
che io sono single, libero e bello. Poi Silvia Sissili non è il mio tipo, ve lo dico chiaramente, Silvia Sissili non è il mio tipo e non lo sarà mai, quindi mettetevi il cuore in pace. Quindi se tu hai il campo di meriti, allora serve la determinazione giusta, però prima devi essere sicura che hai il campo dei meriti. Quindi, perché il campo di meriti, come diceva prima Isabelle Grande, effettuato con distacco dal risultato. Cioè, tu non è che devi dare amore a qualcuno perché speri di riceverlo in cambio, quello non è creare campo di meriti. Crearsi campo di meriti sono delle azioni fatte con distacco dal risultato, vuol dire che io non è che mi creo il campo di meriti se do amore a una persona perché spero di riceverlo. È come dire, il campo di meriti non è che se dai €1 al panettiere per poi riceverti l'euro in cambio. Il campo dei meriti è vibrare tu su quelle frequenze, sulle frequenze dell'amore, fare le cose con distacco dal risultato. Quello è il campo dei meriti. Una volta che ti sei creato, una volta che ti sei creato il campo dei meriti, cioè ti sei creato delle situazioni tali per cui tu puoi andare a sperimentare qualcosa, allora a quel punto lì puoi, diciamo, eh, lavorare con determinazione per ottenere certi risultati. E questo è importante. Per fare un esempio pratico, tu puoi studiare matematica finché vuoi, no? Ma se non hai il cervello per capirla, non ce la farai mai a studiare. È come dire, se a un bambino di 5 anni gli fai studiare le equazioni differenziali e gli integrali, che questo non sa neanche fare le somme e le sottrazioni, potrà passare tutta la giornata a guardare i fogli con le equazioni differenziali e gli integrali, ma non ci capirà mai niente, non perché non metta l'impegno, perché anche un bambino di 5 anni può mettere l'impegno nella matematica, ma se non ha, diciamo, creato le condizioni tali per riuscire a comprendere quelle cose, non c'è verso, non c'è verso. Mi creo un campo di meriti? No, se perdono un narcisista. Allora, ti crei un campo di meriti se lasci un narcisista, perché il campo di meriti vuol dire dare amore anche a te stessa. Ecco, una cosa interessante, le persone che si suicidano si creano dei demeriti fortissimi. I suicidi si creano dei demeriti fortissimi. Le persone che fanno del male a se stessi, a se stesso, se stesse, si creano dei demeriti fortissimi, per cui se tu stai dietro a un narcisista e ti fai del male, ti crei dei demeriti fortissimi, dei grandi demeriti ti chiedi. Quindi se tu vuoi ottenere, la nostra Barbie, diffondi Barbie, gli ultimi video sono tradotti bene in inglese, gli ultimi due, quindi Barbie, che è americana del Colorado, diffondi in tutta l'America i miei video, il mio verbo, diffondilo in tutta l'America e tutti i tuoi amici, fallo diventare virale. Adesso gli ultimi video che stanno uscendo, quelli con la copertina in inglese, sono tradotti bene in inglese, quindi Barbie, diffondilo a tutta l'America, tutto il Colorado e tutto il Nevada e tutta la California, anche la California. Sì, perdonare e lasciare andare va bene, certo, perdonare e lasciare andare va bene, questa è la cosa. Ok, thank you very much, Barbie. Quindi questa è una cosa importante, no? Certo, il narcisista devi. Ok, Alan Costa, sono anche tradotti in spagnolo, sono anche tradotti gli ultimi video Alan Costa sono tradotti sia in portoghese sia in spagnolo con i sottotitoli, sia portoghesi che spagnoli. Gli ultimi che usciranno avranno sia titoli che sottotitoli spagnoli e portoghesi, quindi puoi diffondere in tutto il Sud America, sia di parlata spagnola che di parlata portoghese, quindi Brasile, Argentina, Perù, eccetera, eccetera. Diffondete, diffondete. Eh,
Quindi anche Cuba, certo, anche Cuba. Quindi è importante renderci conto, è importante renderci conto di questo, che se noi vogliamo, grazie Letizia, se noi vogliamo creare un campo di meriti, per rispondere a Vittorio Vinca, dobbiamo sviluppare amore, prima di tutto per noi stessi e anche per gli altri. Ma non è che dobbiamo fare un sacrificio, sacrificare noi stessi a favore degli altri. Questo è sbagliatissimo. Noi dobbiamo quindi, per sperimentare l'amore, in primis amare noi stessi e poi amare gli altri sullo stesso piano. Quindi persone che fanno diciamo, atti autolesionistici verso di sé, ma un atto autolesionistico può ad esempio anche significare rimanere innamorato di un narcisista, innamorato di un narcisista, anche che appunto magari resti innamorato di un narcisista, non si crea un campo dei meriti positivi, si crea un campo di meriti negativi. Quindi soltanto chi è in grado di dare amore a se stesso e agli altri può crearsi un campo di meriti positivo. E chi è che si può dare un campo di meriti positivo? Tutte le persone che sanno, diciamo, che conoscono quali conseguenze hanno le azioni che fanno. Quindi dobbiamo sempre acquisire una maggiore consapevolezza delle azioni che facciamo. Ad esempio, ricordatevi che se state assieme a una persona che vi fa soffrire, vi create un campo di demeriti, E questa è una cosa fondamentale, questa è una cosa fondamentale, perché se non ci comportiamo in questo modo, se non ci comportiamo in questo modo e se diciamo, non siamo in grado di crearci un campo di meriti, quindi di amare noi stessi e amare gli altri, non avremo nessuna possibilità di essere in sintonia, non avremo nessuna possibilità di essere in sintonia con l'universo, cioè non avremo nessuna possibilità di creare un'interdipendenza positiva, ma andremo a crearci un'interdipendenza negativa. Un'interdipendenza negativa cosa vuol dire? Un'interdipendenza negativa vuol dire entrare in una situazione in cui viviamo delle situazioni che ci attiriamo, per così dire, nella nostra vita, delle situazioni che ci producono sofferenza. Quindi il punto fondamentale per generare un campo di meriti positivo è fare delle azioni che vadano nella direzione dell'amore e della compassione. L'amore è prima di tutto per noi stessi. Come impariamo ad amarci? Beh, intanto il primo punto, cara Nefilim, è la consapevolezza. La consapevolezza è che se tu stai con una persona, ad esempio, che ti genera sofferenza, non ti stai amando e quindi devi avere la forza di lasciarla. La forza di lasciarla è un atto d'amore verso se stessi. La forza di chiudere è un atto d'amore verso te stessa. Quindi, Rita Marghetti, ciao, se uno acquisisce la consapevolezza, questa consapevolezza, non hai questi problemi. Ad esempio, una persona che si sente ansiosa, che ha delle paure, che si sente depressa, non sta costruendo un campo di meriti perché entra deliberatamente in una situazione di sofferenza. Quindi noi dobbiamo avere la forza e questo è un po' la forza interiore che noi dobbiamo avere, perché se non abbiamo la forza interiore, nessuno ce la può dare. Noi dobbiamo sviluppare la forza interiore. La forza interiore è quella di
renderci conto di una cosa, renderci conto che questa vita è preziosa, questa vita è veramente preziosa. Se uno si rendesse conto di quanto preziosa è questa vita, cercherebbe di utilizzarla nel modo migliore. Io lascio il Taramasco, cosa vuol dire che lasci il Taramasco? Ma tu non... Silvia Sissili, ma Silvia Sissili non lo so, ma veramente, cioè, che lasci? Mica siamo, capito? Ma non t'ho manco mai vista, cioè, e non ti voglio neanche vedere, diciamo le cose come stanno. E non voglio vedere nessuno, Silvia Sissili, cioè non è che... Allora, quindi teniamo presente questo, che questa vita è preziosa, questa vita è preziosa. Per quale motivo questa vita è preziosa? Questa vita è preziosa perché intanto la rinascita umana non è che sta soffrendo per me, sta rompendo le palle, scrive queste minchiate, non so. Oh, Rossella, Rossella, ciao Rossella. Beh, la gelosia è un veleno mentale, la rabbia è un veleno mentale, tutti i veleni mentali sono quelli. E stavo dicendo, la cosa importante è quello che noi dobbiamo renderci conto della preziosità di questa vita perché è un evento raro. È un evento raro avere una rinascita umana e soprattutto una rinascita umana in una situazione dove, se voi vi guardate intorno nel pianeta, ci sono veramente delle grandi sacche di sofferenza e dove ci sono grandi sacche di sofferenza è difficile poter seguire un percorso di crescita spirituale, è veramente difficile poter seguire un percorso di crescita spirituale, per cui noi abbiamo la fortuna in questa vita di essere nati in una parte del mondo dove, diciamo, tutto sommato non stiamo morendo di fame, abbiamo la possibilità di seguire, diciamo così, abbiamo la possibilità di seguire un cammino di risveglio interiore, abbiamo la possibilità di portare avanti un percorso di crescita spirituale, ma dobbiamo farlo noi, dobbiamo avere la voglia, la forza interiore di farlo. E avere la forza interiore di farlo cosa significa? Avere la forza interiore di farlo significa non lasciarci, ad esempio, trascinare dai veleni mentali, non dobbiamo lasciarci trascinare dalle gelosie, dalle invidie, dalla rabbia. Ci sono piene di persone, no? Basta vedere alle volte anche queste chat che, per dire, persone che non si conoscono neanche sviluppano o avversione o attaccamenti, che veramente, cioè gli attaccamenti e l'avversione sono due cose che non funzionano mai, ma poi soprattutto guardare, non so, vedi le chat dove c'è l'essenza degli attaccamenti e delle avversioni, persone che litigano, persone che hanno, questo è come dire, è come dire, è il contrario del distacco dal risultato, è il contrario di seguire un percorso di crescita personale, questo è un percorso di involuzione personale, no? Gli attaccamenti bisogna dobbiamo liberarci dagli attaccamenti e dobbiamo liberarci dalle avversioni. Se non piacciamo a una persona non è un problema nostro, cioè uno se dice, mi ha detto che non mi piace, allora me la prendo, ma chi se ne frega, cioè, io che attaccamento, magari no? In questa chat no, è zero Giuseppe, ormai ti seguo da 3 anni, bene, bene, quindi dobbiamo avere, ecco, bravi, iscrivetevi al canale Felicità Benessere, vi posto il link, vedo che ha scritto Alda, eccolo qua, iscrivetevi tutti ai 140, io voglio iscritti al mio nuovo canale Felicità Benessere, bravi. Quindi questo è fondamentale, anche la Nefilim Vittoria Vinca ce la può fare, insomma, liberarsi dagli attaccamenti, dalla rabbia, dall'avversione, dobbiamo rendercene conto, no? Per cui ma tu sei felice Massimo? Io ti rispondo sinceramente dicendoti di sì. Ti rispondo sinceramente, la felicità io credo che sia sempre perfettibile perché
come dire, se arrivi a uno stato, a meno che non arrivi all'illuminazione, se arrivi all'illuminazione dici, vabbè, allora è uno stato, però sono in cammino, però io mi sento felice, dovessi dirti mi sento felice. Come dire, spero di migliorare, spero di stare meglio ancora, di fare un percorso, però sì, mi sento bene. Come si fa a essere felice da single? Ma guarda, io non è che sono felice da single, non credo, la felicità, non, ecco, una cosa interessante, Dan Marin, che la felicità non è che se tu trovi un compagno o una compagna, ecco, l'errore più grande che noi facciamo è cercare la felicità al nostro esterno. Se tu cerchi la felicità in una relazione, sei sicuro che sarai infelice. Cioè tutti quelli che cercano la felicità in un compagno, in una compagna, nei soldi, nella macchina, nella carriera, in qualcosa di esterno a loro, sono certi che saranno infelici. Sono certi che saranno infelici. Quindi tutti quelli che, se uno dice, se mi trovo la moglie o il marito sono felice, non è vero, sarai infelice comunque. Quindi non esiste la felicità proiettata sull'esterno, la felicità è uno stato interiore che dobbiamo far crescere. Ma guarda le cose semplici, ma poi potrai anche avere la moglie, la fidanzata, quello che è, ma sarai infelice lo stesso, a meno che tu non hai creato un tuo stato interiore diverso. La felicità ma non importa, cornificato 3 volte, chi se ne frega, cornificato nel meno quello. Se uno è felice puoi anche essere cornificato, pensi poveretto non sa quello che si perde. Vabbè, il discorso è lungo, vatti a rivedere l'inizio, essere buoni non c'entra, dipende dai semi che abbiamo seminato. Comunque, bene, questa live già è durata 50-51 minuti. Vi ricordo di iscrivervi al mio canale Felicità e Benessere, di cui vi ho postato il link, il mio canale Felicità e Benessere, di cui vi ho postato il link qua. Come funzioneranno i video in inglese e nelle altre lingue ve l'ho detto, quindi gli ultimi video, quelli della serie, potete, diciamo, diffonderli a chi parla inglese, francese, spagnolo, portoghese, russo, queste sono le 5 lingue, francese, inglese, portoghese, spagnolo e russo, quindi potete diffondere praticamente in tutto il mondo, che le persone potranno capirle. Ma quando sei innamorato sei felice, ma quanto dura? Non sostiene, l'innamoramento non sostiene la felicità, non lo sostiene. Allora, nel frattempo vi ricordo anche gli appuntamenti che avremo. A Torino vi aspetto tutti venerdì 22 febbraio alle ore 21 e si parlerà di PNL applicata al benessere e alla seduzione, quindi Torino venerdì 22 febbraio alle ore 21. Poi ci saranno questi 2 eventi full immersion a Milano domenica 3 marzo dalle 9:30 alle 19 e a Roma domenica 7 aprile dalle 9:30 alle 19. E il riferimento è il 333 15 11 703. Quindi Torino venerdì 22 febbraio ore 21, Milano domenica 3 marzo dalle 9:30 del mattino alle 19 di sera. Poi Roma 7 aprile dalle 9:30 alle 19 e il riferimento è 333 15 11 703. Quindi auguro una buona cena a tutti. Gelmiro a Genova inizio Gelmiro. Chi fosse interessato ecco, do questa informazione, chi fosse interessato per un mio corso a Genova, mi mandi un messaggio su WhatsApp che faccio magari un gruppo di genovesi. Chi fosse interessato, diciamo così, per un corso a Genova, mi mandi un messaggio su WhatsApp. Sono interessato per un corso a Genova. Così vediamo un attimino di mettere assieme un po' di persone, un po' ci sono già, un po' ne metto assieme. Ecco, questo lo dirò. Chi fosse interessato per un corso a Genova, mi mandi un messaggio su WhatsApp. Mette anche la data, quando, insomma. Ok. Detto questo, Firenze è lontano, ma io lo faccio a Roma. Detto questo, iscrivetevi anche al mio nuovo canale. Saluto tutti. Questa sera la live la farò
alle 22:30 post lezione di tango. Post lezione di tango alle 22:30 farò la live questa sera. Loretta Calderana a Roma. Bene, bene. Quindi chi ci sarà stasera intorno alle 22:30, 22:40, diciamo, 22:30, 22:40, farò la live per stasera. L'argomento non lo so perché lo decido all'ultimo, non lo so l'argomento. Adesso vado a cena e quindi il numero è sempre 333 15 11 703, quindi Torino 22 febbraio, Milano 3 marzo, Roma 7 aprile, riferimento 333 15 11 703. Buona serata a tutti, buona cena a tutti, ci vediamo più tardi, a dopo, ciao a tutti. No, perché hai nascosto Passion? Non è un troll. Oh, recuperatemi Passion, non è un troll. Non è un troll Passion. Non è un troll Passion. Chi è che l'ha nascosta? Allora, gli ho tolto la chiave, non è un troll Passion. Ma chi cavolo ha nascosto Passion? Allora, mi recuperate Passion. Oh, Jessica, ti tolgo la cosa, eh. Scrive Passion. Ah, ok. Jessica Naturopata, prima di cancellare le persone, accertati che siano troll. Ah, ok, ho visto, ho visto. Ciao a tutti, ci vediamo dopo.